Ordini, muraturi, muraturi Sessi, salutare Ordini, giusto, braccianti, pronto, braccianti, serio Sessi, salutare Salutare Sessi, salutare Bracciano, bracciano Sessi, braccianti, cacciatori Sessi, cacciatori Ordini Pronto, sogno Immediatamente Sessi, muraturi Sessi, salutare Taggiali, ordini, muraturi Taggiali Bracciano Ordini, taggiali Salutare Bracciatori Sessi, taggiali Taggiali Pronto, sogno Muraturi, muraturi Pronto, braccianti Ordini, braccianti Sessi, salutare Cacciatori Sessi, cacciatori Sessi, cacciatori Muraturi Muraturi Ordini Giusto Pronto, sogno Immediatamente Cacciatori Salutare Giuse Salutare Prontaccia Pronto, sogno Va bene Sessi, giusto Ordini Ordini Cacciatori Va bene Cacciatori Salutare Sessi, cacciatori cacciatori immediatamente curatori va bene salutiamo curatori cacciatori cacciatori immediatamente cacciatori salutare cacciatori immediatamente curatori pronta moratori per gusto cacciatori salutiamo bene pronto immediatamente ordini cacciatori salutiamo taglia lì pronta taglia lì salutiamo ordini va bene cacciatori pronto cacciatori cacciatori ordini salutiamo e va bene muratori ordini minatori ordini braccianti stessi salutatori taglia legna lì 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 minature ordini muratori salutiamo giusto taglia lì lì salutiamo diciamo Pronto, segno. braccianti, giusto, immediatamente, giusto, va bene, immediatamente, va bene, muratori, braccianti, muratori, taggialigna, taggialigna, immediatamente, braccianti, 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 salutanti, giovedlo, giovedlo ai hai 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 hai, Ordi, salutiamo, sessi, muraturi, sessi, muraturi, sessi, muraturi, sessi, muraturi, muraturi, salutiamo, muraturi, ordini, sessi, taglia legna, pronto, sessi, inmediatamente, salutiamo, pronta, sogno, ordini, sessi, muraturi, minaturi, salutiamo, muraturi, pronto, sogno, muraturi, ordini, immediatamente, taglia legna, salutiamo, muraturi, taglia Sessi, pronto, sogno, giusto, salutiamo, muraturi, sessi, immediatamente, ordini, minaturi, salutiamo, muraturi, pronto, sogno, muraturi, sessi, muraturi, sessi, salutiamo, giusto, immediatamente, sessi, muraturi, sessi, muraturi, sessi, muraturi, sessi, pronta, sessi, va bene, muraturi, salutiamo, muraturi, ordini, muraturi, pronto, sogno, giusto, muraturi, sessi, muraturi, pronta, sessi, muraturi, pronta, sessi, muraturi, ordini, salutiamo, pronto, su, giusto, muraturi, pronta, sessi, muraturi, Salutiamo Sessi, muraturi Salutiamo, muraturi Sessi, muraturi Ordini, muraturi Ordini, pronto, sogno Muraturi Salutiamo, muraturi Sessi, muraturi Sessi, muraturi Ordini, muraturi Sessi, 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 muraturi No no ma non vai, vero, ci stai uendo Pronto, sogno Moraturi, salutiamo Moraturi, giusti Comandi, vero Salutiamo, moraturi Prontati Moraturi, moraturi Se, suppolo Se, vero Moraturi Orde, giusto Prontati, moraturi Assepizio, moraturi Se, subito Ci stai uendo Orde Taglia linea Se, se, se Minaturi Pronto, sogno Taglia linea Saluta Minaturi Se, se Moraturi Se, se Moraturi Salutiamo Minaturi Prontati, sogno Orde Moraturi Se, se Moraturi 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 Ordini Moraturi Moraturi Se, senti Saluta Ordini Minaturi Prontati Ordini Giusto Moraturi Se, minaturi Moraturi Moraturi Comanni? No, no, ma non guarda Sì, sì Al servizio, vengono Sì, vengono Sì, vengono Sì, vengono Sì Sì, vengono Sì, vengono 6, moratore, moratore, moratore. Prontaению. Moratori, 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 연락. Moratori, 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 minandoni. Saluto. Saluto, moratore. 7, moratore, moratori, moratore. 8, 6, va bene. Moratore, moratore. ordini minaturi pronto va bene muraturi muraturi salutiamo muraturi pronto va bene muraturi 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 salga anche da me i raturi ordini muraturi salutiamo pronta su va bene immediatamente muraturi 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 Grazie a tutti. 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 Salute. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.